Il mare. Un azzurro infinito, sfondo perfetto per te, distesa morbida e fervescente, le cui onde si infrangono sulla battigia con il ritmo dell'eternità. Ti sento mio da sempre, fai parte di me. Non posso rinunciare a posare il mio sguardo sulla tua infinita bellezza. Sei un dono ineguagliabile e il solo accarezzarti con gli occhi mi fa sentire viva e felice. Ogni volta però penso che non sei poi così sincero come sembri. Quanti affetti hai strappato ai loro cari. Sì, anche tu puoi essere infimo e perverso. Oh mare, puoi essere amore e odio, certezza e incertezza. Mai fidarsi di te, niente è più ingannevole. Mi ricordi la vita, bella, fuggevole e talvolta nemica. Sì, sei come lei, hai la sua stessa poliedricità. Ma nonostante tutto ti ho amato, ti amo e ti amerò per sempre.